Salve a tutti ragazzi e bentornati su Milch Tuning. Oggi continuiamo la serie sul tagliando della nostra Alfa Romeo Mito e volevo portarvi il tutorial su come cambiare le pasticche della nostra macchina. È un'operazione che più o meno vale un po' per tutte le macchine perché la pinza del freno più o meno è sempre quella. E, oltretutto volevo dirvi che io ho eseguito i passaggi del caro Zip che lascerò il link del canale qui in alto a destra, e così potete andare a vedere anche il suo di tutorial. E quindi questo per essere corretto, perché comunque io ho visto questo canale su questo video su YouTube e ho voluto riportare lo stesso contenuto. Detto questo, io direi intro e cominciamo subito. Ok, procuriamoci una chiave da 17 e cominciamo a svitare leggermente i dadi del nostro cerchione quando la macchina è poggiata a terra. Ovviamente va posizionato il crick sotto la balestra della macchina, se avete quello in dotazione dell'Alfa Romeo, seguite le istruzioni di uso e manutenzione della macchina. Ovviamente il cerchione deve stare ruotato verso di noi così che da avere la massima manovrabilità all'interno dell'impianto frenante. Subito dopo aver svitato i dadi, alziamo la macchina e rimuoviamo il cerchione. Posizioniamoci dietro alla pinza e togliamo subito il sensore della pasticca, quello è un semplice clip che si alza. Poi il sensore della pasticca si sfila dal Faston e con un cacciavite piatto andiamo a togliere il fermo del cavetto del sensore. Fatto questo, ci procuriamo una chiave da 13 o una chiave a cricchetto, una inglese insomma, e svitiamo il dado sulla parte inferiore della pinza. Svitiamo, alziamo la pinza, controlliamo se i pistoncini funzionano, si muovono, se sono ben ingrassati e togliamo la nostra pinza. Fatto questo, rimuoviamo la pasticca, rimuoviamo le due slitte che servono al corretto posizionamento della pasticca e mettiamo le slitte nuove e la pasticca nuova. Ovviamente io vi consiglio di togliere una pasticca e rimettere successivamente quella dopo, se no magari uno entra in confusione, così siamo sicuri di non sbagliare. Fatto questo, ripetiamo la stessa identica operazione per la parte interna alla pinza, insomma. Una volta fatto questo, siamo pronti per ritirare il pistone della pinza, quindi prima di fare questo andiamo ad aprire il tappo del serbatoio dell'olio freni e lo lasciamo ovviamente aperto, così che da evitare che l'olio coli e cose spiacevoli. Mi sono fatto aiutare da mio padre, con una tenaglia e una pasticca di quelle usurate abbiamo ritratto il pistone della pinza. Prima utilizzando una sola pasticca e successivamente due pasticche per far maggiore spessore. Una volta che il pistone è entrato completamente, siamo pronti per riposizionare la pinza, quindi infiliamo il primo perno superiore, praticamente tutti gli stessi passaggi che abbiamo fatto inizialmente, soltanto a ritroso. Vi ricordo che il sensore va passato in quel buco della pinza, così da non far danno. Avvitiamo il dado, non ho la chiave dinamometrica, quindi l'importante è comunque stringere forte. Una volta fatto questo, colleghiamo il sensore al Faston. Ovviamente rimettiamo il filo nel fermetto.
facciamo il collegamento. Bene ragazzi, per questo video è tutto, spero vi sia utile. Se dovete cambiare il disco, scrivetemelo nei commenti, successivamente comunque io lo cambierò, quindi porterò un tutorial anche per questo. Lasciate un bel mi piace, commentate se ne avete bisogno, iscrivetevi al mio canale YouTube, alla mia pagina Instagram MitchTuning. Per questo video è tutto, ciao a tutti ragazzi.